Oh, ce l'hai? Quattro? Sì! Eh, tu vai, tu vai! No, no, tu lasci un po' come me. Vabbè, tirammi l'un lì, so. Allora, non te sgancia! Non te sgancia! Vabbè, vai, se non so ne leggello. No, quello è là dietro, non è fuori. Non sgancia, allora. Dai, allora, prova, ma... Non sgancia, guarda il cielo. Ma come si può? No, ora, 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 facciamoci. Frena, frena e c'è. Cioè, frena, monte. Frena, monte. Dai! Dai che sta bene le sue ruote. Dai! Frena, frena. No, aspetta da lì. Ecco. Se vuoi, eh? Vai, vai, c'è. Vai, vai, c'è. Buono, buono! Dai, dai, che fa, mi lui. Vai, vai. Perfetto. Perfetto. Buono, vai. Buono, vai. Buono, vii. Buono, vai. Grazie.